Un risultato di suggestione appena poco inferiore lo assicurava anche il recupero della tavola di San Stefano a Montefiorale, opera attribuibile al 200° maestro di Bagnano, come aveva proposto il Garrison qualche anno prima. Anche in questo caso si trattava di una vera e propria scoperta, in quanto il dipinto era stato fino a quel momento nascosto da un altare che lasciava visibile solo il volto della Vergine e in più di una scoperta che le perfette condizioni conservative della pittura originale, sapientemente liberata dallo sporco sedimentato, grazie alla pulitura di Leonetto Tintori e d'Alfio del Serra, rendevano in sommo grado gratificante. E ancora potremmo citare la splendente tavoletta di Argiano, opera di Cenno di Francesco di Sercelli, dipinto fra i più gradevoli di questo rustico estroso seguace della tarda tradizione orcagnesca. Nel XVII secolo la Madonna di Argiano aveva subito le integrazioni devote e l'aggiornamento stilistico comuni a quasi tutti i dipinti primitivi esposti al culto. In questo caso era stato aggiunto un San Domenico che riceve il rosario dalle mani della Vergine. Che dolce. Secondo una comunissima iconografia pietistica diffusa dalla Controriforma. La pulitura, rimuovendo le aggiunte posteriori, restituiva alla tavola la sua originaria cromia, così bene conservata da esibire ancora il durissimo smalto vetrino dell'antica vernice. Chi volesse rendersi conto della tecnica pittorica trecentesca al punto più alto della sua evoluzione e anche della ricchezza cromatica e decorativa che caratterizza un dipinto su tavola di quell'epoca, può trovare in questo piccolo capolavoro di Cenno di Sercelli un punto di riferimento davvero esemplare. Non per nulla esso è servito come modello in anni recenti agli allievi della scuola di restauro per lo studio dell'antica tecnica pittorica. In quegli anni le campagne toscane riservavano ancora emozionanti scoperte e non era impossibile, perlustrando le pievi del Valdarno o della Valdelsa, imbattersi in inediti ancora clamorosi, come capitò a Luciano Berti, allorché nella chiesetta rurale di San Giovenale presso Cascia, nel medio Valdarno fiorentino, ebbe l'avventura di imbattersi nell'opera prima di Masaccio, un commovente incunabolo ancora intriso di ricordi trecenteschi, ma già genialmente approdato, specie nella figura della Vergine col bambino, al rinascimentale dominio dello spazio, al controllo di una calma luminosa naturalità. Il trittico di San Giovannale, pubblicato nel 1961, ha concluso il suo iter restaurativo solo nell'82, quando fu esposto alla mostra Metodo e Scienza. Ma il suo ingresso nel circuito degli studi può essere considerato il vertice e la conclusione di un'epoca particolarmente felice della soprintendenza fiorentina, quando gli ispettori Umberto Baldini e Luciano Berti
perlustravano il territorio segnalando attribuzioni e ritrovamenti in una rubrica di bollettino d'arte. La mostra del 53, come quelle che seguiranno, era anche il frutto di uno scrutinio minuzioso del territorio ripreso con rinnovata lena e giovani forze scientifiche dopo la pausa della guerra. Occorre dire infatti che la mostra del 1953 vede affiorare nomi nuovi destinati ad assumere cospicuo rilievo negli anni a venire. Quello del restauratore Alfio del Serra, per esempio, e soprattutto quello di Umberto Baldini, all'epoca all'inizio della carriera, ma già attivamente inserito nel laboratorio di restauro. La mostra del 53 porta la sua firma e così sarà per le attività espositive e per gli interventi di restauro più significativi a Firenze e in Toscana nel trentennio successivo. Nel 1954 la mostra intitolata Ai quattro maestri, e cioè Paolo Uccello, Domenico Veneziano, Andrea del Castagno e Piero della Francesca, con l'aggiunta del patriarca comune Masaccio. Fu soprattutto una grande mostra di restauro, certo una delle più importanti del dopoguerra, almeno per quanto riguarda la notorietà delle opere d'arte, oggetto degli interventi e la clamorosa eccezionalità dei rinvenimenti e dei recuperi. Nel settore degli affreschi la mostra presentava pezzi eccezionali e novità clamorose. Fra l'altro la Natività con l'annuncio ai pastori di Paolo Uccello, staccato da Dino Dini nel 1952 dall'ex chiesa di San Martino alla Scala, e ancora di Paolo Uccello le due lunette con la creazione di Adamo e il diluvio del chiostro verde di Santa Maria Novella. Negli anni tra il 1950 e il 1953 la campagna di restauro nel celebre chiostro di Santa Maria Novella, campagna iniziata dal Fiscali nel 1909, si concludeva con il distacco di tutto il ciclo, non senza ulteriori interventi, nel 1957 e poi ancora dopo l'alluvione. Si trattò di un'operazione indubbiamente grave, però resa necessaria da condizioni di degrado in progressiva, veloce accelerazione, come documentano le foto eseguite fra il 1939 e il 1950. La ricollocazione di tutte le lunette avvenuta nell'83 ci ha restituito una situazione generale purtroppo compromessa per la perdita della balza a finto marmo che correva intorno al chiostro e per la caduta delle ombreggiature e delle lumeggiature a secco, così che oggi gli affreschi si presentano ormai come dilabati monocromi, suggerendo un'idea di pittura sfumata e bidimensionale, sicuramente lontana dagli effetti cromatici e plastici originari. Se lo stacco delle lunette del chiostro verde poteva giustificarsi per le condizioni conservative ormai pressoché disperate, si comprendono meno analoghi interventi operati negli stessi anni e presentati in mostra, in particolare il distacco di una parte degli affreschi di Andrea del Castagno nel cenacolo di Sant'Apollonia. Il rinvenimento del ciclo di Sinopi è probabilmente più bello di tutto il Rinascimento toscano è la scoperta di un Andrea del Castagno, un disegnatore di straordinaria potenza. Potevano ben giustificare un'operazione condotta correttamente sul piano tecnico, ma che probabilmente non aveva urgenze davvero drammatiche sul piano conservativo e che forse poteva essere sostituita da provvedimenti meno drastici.
Oggi a 30 anni di distanza possiamo valutare con diversa obiettività i costi di un intervento che ha in parte snaturato l'immagine tradizionale del cenacolo di Santa Apollonia, diminuendo seppure di poco nel trasferimento sul supporto di masonite. L'evidenza materica dell'affresco e soprattutto creando un certo effetto di innaturalità con i tagli rigidi che dividono le suture dei supporti e la sgradevole sensazione della interruzione meccanica di quello che era ed è sempre lo specifico più affascinante della pittura murale, e cioè il senso della perfetta osmosi di tipo quasi biologico fra la pelle dipinta e il muro al quale aderisce. Ma questo è naturalmente il senno di poi. In quegli anni le tecniche dello strappo e dello stacco incominciavano ad imporsi come rimedio infallibile, reso ancora più gratificante dal rinvenimento delle sinopie. A Santa Apollonia il bottino di bellissimi disegni murali emersi con vivida intattezza, scusate. Dallo strappo era così ricco e così emozionante. Apparve a tutti la scoperta di un Andrea del Castagno, disegnatore clamorosamente inedito, che l'intervento non poteva non incontrare l'ammirato consenso di tutti.